Morte Dalla nascita ogni giorno può bussare alle porte La morte non viene da Marte, non avverte Qualche volta sta in disparte E di vivere ti consente Suona il pianoforte, talvolta gioca a carte Lei si avvicina nelle giornate storte Nelle pene sofferte E decide la tua sorte In quei momenti devi essere forte Anche se lei si diverte Lei colpisce ad arte E ti lascia inerte Un giorno poi si stanca delle torte offerte Non ti dà tempo di prendere le tue sporte Le porte sono aperte È arrivata la morte In questo viaggio però lei sola non riparte Non ti dà tempo di prendere le tue sporte Non ti dà tempo di prendere le tue sporte Non ti dà tempo di prendere le tue sporte